Ehi, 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 Ehi. Ehi, Ehi, Ehi. Allora, mando di noi, sono presenti? Sì! Blanco Bellesse naturali Brivido Trottola Pugne e Pugne La Pora Occia Bene, grazie a tutti e arrivederci al prossimo anno Parola dal sindaco per la lettura della classifica del 65esimo porso mascherato del carnavale muccesano Buonasera a tutti Allora prima di dare la lettura della classifica volevo ringraziare tutti voi perché oggi abbiamo avuto un carnavale meraviglioso e di questo siete voi i proparolisti e i proparolisti Siamo stati premiati da una giornata meravigliosa e al di là di questa classifica che io andrò a legge andrò a legge ve lo dico io il primo classificato è il carnavale di Muccia esatto ecco al di là di questa classifica oggi ha vinto il carnavale di Muccia ha vinto la città di Muccia siete stati bellissimi grazie e adesso do lettura della classifica non dipende dal mio volume ok allora all'ottavo posto con punti 90 la compagnia Lampo bravo al settimo posto con punti 93 la compagnia Onja è un salzo non dipende dal mio volume è un salzo di Muccia cura di Muccia che è stato a parlare con un urlato e il singolo con il verso il inverno è un salzo di Muccia esatto di Muccia con un maggio Allora, al sesto, anzi scusatemi, a questo punto c'è un sesto posto, cioè ci sono due 20 posti ex equo. Allora, al quinto posto, con punti 94, la compagnia Mandrioi. E al quinto posto, con punti 94, la compagnia Labora. Allora, al quinto posto, con punti 100, la compagnia Brivido. Prima volta. E adesso abbiamo altri tre ex equo. Ma, dato che il regolamento fatto dall'Associazione delle Compagnie del Carnevale prevede che nei primi posti della classifica non ci possano essere degli ex equo e in quel caso prevede che la giuria si esprima, la giuria si è così espressa. Al terzo posto, con punti 101, compagnia Bugli e Pucca. Maxis dalla destra, con punti 90, la compagnia Brivido. Musica Musica Al secondo posto, sempre con punti 101, compagnia Bellezza Materale. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.